Ho un regalo per voi, Vostra Altezza. È l'indiano a cui avete sparato al villaggio, Sire. È ancora vivo. Notevole. Ganendogo, sei vivo? Oh, amico mio, non credo ai miei occhi. Dicevano che eri morto, insieme a tua madre. La grande madre mi ha salvato la vita. Non ho saputo proteggere mia madre, né salvare il villaggio. Ecco perché ti muovi così. Ogni viaggio ti dà la possibilità di incontrare uno spirito guida. Ogni viaggio comporta anche il rischio di impazzire. Conosco il pericolo. Farò io il viaggio. Forse non devo liberare Franklin da una prigione. Devo liberarlo dal giogo di Washington. Ecco un alleato, Radon Akeda. Samuel Adams. Tu sei l'uomo col cappello di lupo. State fermo. Mio Dio, che cosa ho fatto? Putnam è via. E il capitano al Boston Neck parteggia per noi in segreto. Ho ideato io il sistema per proteggere il palazzo di Washington. Un attacco all'edificio li coglierebbe impreparati. Dimmi come posso introdurmi nel palazzo. È una follia, ma spero di vederti a New York. Ma cos'è accaduto? Al Boston Neck vi aspettava Putnam. E Adams? E Ganendogo? Sono stati uccisi. Mi hai rubato la nave, bastardo! Calma, signor Faulkner. Il signor Franklin sta con noi ribelli ora. Tu devi aiutarci. Tanto per cominciare, dovrai levare l'ancora. Io penserò a mettere insieme una ciurma. Poi sistemeremo le guardie e salperemo. Nuotate! Io penso a loro finché non sarete ai posti! Selvaggio! Guarda qui! Richiama gli uomini e arrenditi subito! Sapevo che potevi fuggire soltanto dal volo. Lui girava quella ruota. Ganendogo, non importa. Terra! Guardala. Quale uomo costruisce una cosa simile? Navi di prua a bavardo! Non battiamo bandiera del re. Ci spareranno contro. Veste bene, ragazzi! Mezzavele! Mezzavele!
Piegate! Parano! Portatelo mentre bene! Fuoco! E le spiegate! Fatelo fermare! Non sbagliare! Fuoco! Prendiamo le loro bandiere. Serviranno a camuffare la nave. Avete sentito, gente? Prendiamo le bandiere e issiamole! Signor sì, signor Faulkner! Non ricordavo più quanto fa battere il cuore una battaglia. Veleggiare mentre il nemico attacca, questa è vita. Conosco quel brivido. Scorre anche nelle mie vene. Era un lupo di mare, tuo padre? Mio nonno. Edward. Aveva una ciurma turbolenta. O così dicono. E alle ore? Direi di no. Ma è una storia lunga e non c'è tempo, signor Faulkner. Rallenta. Sono delle mine. Non sparare alle mine. Farci scoprire, forse. Incendiarie! Vento contrario! Rallentiamo a mezze vele! Ammainare a mezze vele! Mine! Mine! Mine in acqua, signore! Vento contrario! Fatela fermare! Fermiamoci! Ammainate! Mezze vele, uomini! Mezze vele, uomini! Eccoli là. La bandiera è servita di canale. Ci sono addosso. Fatela rallentare! Andiamoli con i calzoni calati. Spariamo per velocità. Prima. Ora spara alle mine, amico. Spedisci quelle navi dritte al cretino. Ammainate tutto! Ferma, ammainare! Siamo contro vento. Mezze vele! Insate le mezze vele! Adesso! Troio! Fuoco! E le spiegate! Mine! Mine! Vento contrario, tenetemi! Voglio le mezze vele! Voglio le mezze vele! Mine! Fermiamoci! Voglio le mezze vele! Forza! Spiegate! Mezze vele!
vele! Allentare! A mezze vele! Ferma, a marinare! E allora mezze vele! Andiamo a vele spiegate! Fuoco! Vele
I cannoni sono fuori uso! Non possiamo sparare, non resta che speronarle! Speronarle? Ve le spiegate, signor Faulkner, poi lasciamo la nave. Anche tu, Ganondogo, ci rivedremo sulla riva. Ve le spiegate, gente! I miei occhiali, grazie a Dio. Che spettacolo, vero? State lontano da me! Non cadrò di nuovo in vostro potere! No, non succederà. Levatemelo di dosso! Sì, Vostra Altezza, sì. Non dovete toccarlo! Ce n'era un altro! Dividetevi e trovatelo! Sì, Altezza.